andiamo a vedere se mamma natale ha portato i regali bubbel towel è finito con le cucchiai e il cuore oh, è bello, ora lascia l'aperti ok, ok ok, lascia l'aperti per me lascia l'aperti per me prendi una foto ok, aspetta e per Christmas come here and I say thank you Christmas